Ciao bello sono Lauridis e siamo su Rocket League Sideswap a fare qualche 1v1 e andiamo a spacchettare prima Buon compleanno a me e anche a te Non è il tuo compleanno dici? Ora è il tuo compleanno e se non ti mangi la torta ti faccio due compleanni ti faccio fare No, devo aggiornare Sto cercando di risolvere sempre il ping Andiamo a fare 1v1 perchè l'ultimo video ho detto se le volevi vedere hai detto di si Fammi sapere due cose Uno, la webcam Oggi non la sto mettendo perchè sto registrando quindi non è preso dalla live Però se vuoi vedere la webcam anche mentre registro fammelo sapere Non lo so perchè siccome Sideswap è abbastanza così magari senza la webcam è meglio Non lo so fammi sapere, vedi tu io solitamente non la metto quando registro Secondo farò tenente zero tagli Quindi fammi sapere se il video preferisci così O come faccio la 2v2 quindi con molti tagli Oppure se vuoi una via di mezzo, volte tagli o volte no Fammi sapere Le 1v1 non le ho giocare tantissimo, siamo davanti 3 Andiamo per il diamante 4, via Ragioniamo ora Dominus belli cattivi Sperando che trovi qualche partita velocemente perchè ogni volta non trova niente Tiro bene, via e tiro bene di nuovo Oh l'ha trovata, l'ha trovata L'ha trovata si è emozionato, io si tantissimo Vediamo questo è il contro Dominus, Dominus contro Dominus Sono strabattuto, adesso non è un problema Vediamo se va per il tiro diretto, no Va bene così, ha rinunciato all'azione, vabbè Andiamo se stai diretto Va per il fecchino, andiamo per la parata magica Riparata magica Stavo volando per jumparmi No, l'ho messa fuori Lo devo tirare però avevo un'ansietta Mi ha detto ci rinuncio Io si metto dentro lui Andiamo ora No, perché è uscito così lento il tiro No, no, non tirare Era un bello spavaldo E ho detto vabbè, entra tranquillo Perché è uscito quel diretto così? Pensi ad andare di power shoot Ero troppo alto, forse è andato E vabbè Vabbè Andiamo di pinch No, facciamo il piccolo fecchino E poi la buttiamo E vabbè, l'ha parata perfetta Ma Ma insomma Mi sono rinunciato malissimo Che devo fare là il golden shot Devo andare di dorato Era meglio Allora Dobbiamo recuperare il tiro Oh, ho fatto il fake Riesci ad alzarla da là? Sì Ma quanto si alza? Se me la prende così Vediamo se lui ci arriva Però sta giocando molto difensivo lui Paratina Dovrebbe essere dentro questa? No, perché Oggi non so giocare A quanto sempre Ok, bueno Sei giocato abbastanza bene Andiamo diretto Andiamo a prendere il dunk su Peccato Sarà mangiata Andiamo di qua Abbiamo poco tempo Dobbiamo andare a segnare Ok 30 secondi Dobbiamo recuperare un gollina Se riusciamo la battuta Come la cambiamo? Andiamo verso il su Vogliamo andare verso il su Ok Cioè siamo giocati un pochino Strana Strana A me lo sto tirando meglio ora Perché Non so tirare E non lo so Forse devo riscaldare Ma è riscaldare Ma che è che si riscalda Andiamo aggressivi Questo pallone Volevo per il pinch Abbiamo la parata Potremmo stai tornarsi subito Tirato basso Uh La sta mettendo dentro lui C'è ancora il flick Però non lo uso Andiamo per il contrasto basso Ha vinto il contrasto a me Forse me la No ho tirato di nuovo male Oh No Eh vedi Non so dobbiamo fare il tiro di nuovo Non so perché Non Uh Vinciamo No non c'è abbastanza Boost Battutona Mmm Vado per un pinch No forse Era meglio Ho fatto il fecchino E l'ho letto però E questo è dentro per noi No perché Non so tirare Perché Ho fatto il doppio jump Va bene Almeno Facciamo un piccolo fake Andiamo giù Va bene Allora Mi serve una mano Mi serve Una mano enorme Non so tirare Ok E se partire è andata Come dove andare Se perdo la prossima La macchina la cambiamo Non lo so cosa oggi Non so tirare Ancora ma è impossibile Trovare le partite Ad di avanti E sono in coda Già dai 5 minuti pieni E sono qui E non trova niente Sto aspettando Da 10 minuti Dopo 10 minuti Ti ho attesa Però non C'ho capito Sei bravo Cioè capi Sono Hunter E quello di poco fa Era una Dominus Non lo so perché E con i nomi Non mi ricordo mai niente Non li memorizzo i nomi Mi dispiace Vabbè So se fk Vinciamo il contrasto Buona La parte fondamentale Di questo gioco Una delle parti fondamentali Sono i contrasti Sono importantissime La battuta Poi qua ha fatto il fake Andiamo a pesanter Quando fanno il fake così Poi andrà a fare Uh ha fatto troppo alto Ok ce la dovrei fare Ma ha fregato Perché pensavo Andasse basso In realtà andavo basso E poi alto In un ruvino è bello Sto gioco in un ruvino è figo Perché ci hanno tantissime possibilità Di fare piccoli fachini Ho preso mille jump Ok Un altro piccolo fake Ora abbiamo poco boost Ci andiamo giù Vediamo se viene subito Aspettiamolo qui Possiamo aspettare Che lo stanno in porta Cioè Buona azione difensiva E noi facciamo lo stesso per loro Facciamo un piccolo fake Pensavo che avversa peggio Dove essere sincero Appena basso Andiamo subito noi Andiamo per il pinch Andiamo giù Troppo giù Peccato Riesce a tirarla Io vedo biocchella per forza Ho vado a tirare diretto Però non me la sentivo Facciamo un piccolo fake Gli abbuttiamo di so No Non è stato furbissimo Il tirarglielo di sopra Va bene Non è successo niente Apposto così Va bene così Errorino Lì diciamo Meno mentale Non tirare il pallone Sopra gli avversari Soprattutto quando ti leggono Quando sanno che c'è Mi stai facendo E' un altro fake Diciamoci col dodge La togliamo per sicurezza Andiamo per il pinch di E Non ho pinciato Questo è un problema Dobbiamo andare aggressivi Per forza Ok Perché lì può fare tanti Piccoli fake pure là Perché può andare alto Basso Quindi è meglio stare aggressivi Ora la battuta Cambiamo La cambiamo Facciamo un piccolo fake noi E poi andiamo su E poi andiamo su E poi facciamo No pensavo di arrivarci prima Erroro è mio E vabbè E vabbè Perché ogni volta in questo Già c'ho dubbi Non deve avere troppo boost Uh mi ha distrutto L'ha preso per il jump Bel tiro ha fatto Comincia ad essere alto il livello Va bene Col subattuta No anzi Prendiamo col subattuta Andiamo giù Aspettiamo un po' Andiamo giù Di nuovo Andiamo di nuovo giù Ho poco boost però Lui non lo sa Che brutto tiro Lì ho passata Oh Sarai mangiata Ma è la Non va a essere mangiata Che lì ho poco passata Tiro diretto Perfetto A volte velocizzare Fa tantissimo Buona la battuta Prende il jump Ok Il pallone è nostro Dovevo prendere il cretino E non ce l'ho fatto Ok Mi scrivo GG GG Oh la tratta subito Forse è di nuovo lui No Eni Eni forse è italiano Eni Italiano Eni Non lo so Battutissima Ha finito il boost Prende il jump Uh interessante Che cosa è successo No Fai No ma lagà Cioè non Sono troppo su E va bene così Guardate la tagliamo Editor Ma sono io l'editor Eh lo so Buttiamo Di sopra Perché lei La senti i contrasti Ma se no Al contrario È pericolosa Ok Presa anche l'altro jump Non l'ho usato La buttavo fuori Comunque oggi Non si attirai sopra Cioè si attirano Tutto basso Bu Oddio è giornata Basso Non è batte Oh che barotona Non me l'aspettavo Sono bravissimo La volevo buttare Di nuovo Se non ce l'ho fatto È pericoloso Vedi È forte Sto ragazzo Sto anticipando Andando su Non ce l'ho fatta Ma mai non riuscivo A tirare Eh perché Fai gli schattini È pericolosissima Questo Questa l'avevo Ha preso pure il jump Non so perché Ha preso il jump Perché in teoria Ha saltato subito Questo era un fecchino Me l'aspettavo Uh che parata Mamà No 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 di nuovo fuori Ed entra Quel tiro me lo meritavo Dunque ho fatto una parata assurda Ma va fregato Perché non me l'aspettavo Il contrasto lì Eh sono a livello altino Eh sono fortini ragazzi Andiamo un po' verso su Non mi è convinto per niente Non c'è da spararla però Ah dammi il pinch Finato che è stato sbagliato A voi l'open Mmm Ma fregato Ma fregato Un po' più diretto Non c'è da andare Perfetto Sono andato in anticipo Di Sono sopra in silenzio Mi dispiace Mi ero concentrato Dovevo capire E' forte E' forte E' forte E' forte La distrutta in battuta Uh sarei mangiata No Non vado per il contrasto Non mi conveniva mai E' là Eh beh Ragazzi arrivo No L'ha tirata giù L'ho tirata di sopra Neanche mi ricordo Oh andiamo col Col flick Quando fanno questo fake Vai sempre col flick E' rischioso Però Sono giocato malissimo Oh Un pochino scatta Poco poco Oh ha panicato Eh magari è pericoloso Non posso Aspetta Dai che è dentro Io se gioco Lo odio oggi Se gioco oggi Lo odio Ci provo L'ultima azione Ma sì Teniamola qua Teniamola qua Teniamola qua Andiamo su Contrasto pesante Uh Uh C'è l'ansietta Perché ha fatto Un buon recupero Allora devo fare Lui fa i tirati Che sono più forti Ecco Tipo questo Ah sì Non c'abbiamo Andiamoci aggressivo È stata abbastanza passivutta La partita Quindi se cambiamo Ok ok Sta un po' Penicando pure lui Fa il tiro dorato No Vediamoci il tiro Tutto basso E l'ho persa Peccato Eh vabbè Bella partita è stata Dove la colpa Alla domino Se andiamo di merc Dove o dove Ma se di nuovo Lui rivincita No Tito Attenzione a Tito Tito XGG Tito Sarà italiano Tito Non lo so se è italiano Tito Vedi È rischio Cioè per Questa battuta Per loro è abbastanza rischio Se tu vai col dodge È rischio anche per te Ti stiamo facendo Aspetta Andiamo per il tiro diretto Noi facciamo usare Un po' di boost Vabbè L'accia di nuovo Subito C'è il bull tiro Da là Eh molti vanno Per il dorato Sto vedendo Che conviene Che bello forte Pensavo di toccarla Vabbè Ce l'ho Perfetto Il tiro purtroppo Lo sa Non ce l'avevo giusto Va bene così Andiamo verso il giù Oh che aggressività Ancora boost Ancora boost Scusa Quanto boost c'ha E allora Ancora devo capirlo Quanto boost Riescono ad attenersi Chiedendo usarlo tutto Ogni volta Magari ne dobbiamo cambiare Fatti nemmeno il fake No Ho preso il jump E l'ho usato subito Perfetto È difficile parlare Mentre fai stazioni veloci Allora Facciamo un piccolo fake noi E poi andiamo diretti Prendiamo il jump Peccato Subito dal muro Peccato Mi ho fatto riprendere Tutto il boost Non dovevo farlo L'ho spiegato Tutto il boost E di nuovo C'è arrivo Non penso Non so Avvincere il contrasto Qua Pinciamola dopo Facciamo un piccolo fake Andiamo su Oh L'ha letto benissimo Il mio Tentativo di pinch No Sei andato Questi sono i momenti In cui devo essere Più proattivo Perché io sono stato fermo Un secondo Non volevo andare su Però quel contrasto Ti perdi sempre In quel modo Potrò seguirla subito Andiamo subito Giuda Si botterà diretto Appena Andiamo per il contrastino Stavo dicendo Appena scende Andiamo su Ma non ho fatto in tempo A parlare Che già l'azione era successa Cioè io non so come Ah Farò il fake No Ok Va pancake Andiamo giù Eh ho sbagliato Non si potrebbe L'esecuzione Di te c'era Allora Vado a fare il controllino Giù non mi è uscito Così non mi sono le cose belle Andiamo per il contrasto Dove abbiamo vincito Per far Fake Fake No non ci vado Mi volevo A baitare tantissimo Buono il tiro Il follow up Buona Ci sono riprese La sconfitta Buono Buono Uii Il merc è OP Il merc non si batte Il merc è Questa macchina È da tryhard Il merc Fammi sapere Se è l'1v1 Lo vuoi vedere così Con meno tagli Oppure Come faccio un po' Le due due però Con un po' più di taglietti Un po' più a A momenti Anche se qualche partita intera In due due la porto pure tranquillo Quindi ricordi di farmi sapere tutto Che ti voglio bene Ti scassi Ti abbraccio fortissimo Ti faccio mani E noi ci vediamo alla prossima Ciao ciao this time I've got The blues Holiday Funky blues I've got the holiday Funky blues Grazie a tutti